tra il profumo intenso degli aranceti in fiore, con lo sfondo magnifico di una pittorica catena di colline, si erge maestoso e turrito il maniero di Carini. Il colosso di pietra, sentinella arcigna ed armata, posta a sbarrare il passo all'invasore dei vasti domini feudali, con i suoi 100 occhi aperti sul vivo delle sue mura, con i suoi merli e le sue torri, dominava e ancor domina il fondo valle. La cittadella di Carini fu luogo di frescura, di ispirazione poetica, di riposo per le anime elette, nate nell'isola assolata e ferrigna, o venuti dal mare come ospiti o come conquistatori. La via che conduce a Carini è lussureggiante di verde, profumata dalla zagara imbalsamata dagli effluvi del mare vicino. Canta il carrettiere sotto la dorata sferza solare o al candido chiarore di luna le canzoni d'amore, le canzoni nate dalla schietta anima popolare. In quello sfondo feudale, sfavillante di sentimento e di cavalleria cinquecentesca, al tempo in cui i messinesi guerreggiavano contro i palermitani, la bella figliola del barone di Carini s'innamorò intensamente, con tutta la sua appassionata anima romantica, di un valoroso e nobile cavaliere messinese. La meglio stidda chi rideva in cielo, arma senza cappotta e senza velo. I tempi allora erano tristi, nemico era lo stesso fratello, sol perché nato a poche miglia di distanza, ed il barone di Carini avvampò d'ira appena seppe che la sua gentile figliola era innamorata di un messinese e senza perder tempo la fece rinchiudere nel suo palazzo di Palermo. Ma l'amore non ha in ogni tempo conosciuti ostacoli, pericoli e confini, e la bella e piccola baronessa fugge con l'uomo che adorava, nascondendosi nel castello di Carini, e lì, per qualche tempo, visse felice, e canta il poeta: chi vita duci, canuddu la vinci, gudirla lu colmo di la rota, l'usuli di lucelu passa e impinci, l'irraia li due amanti fanno rota, na catinedda li curucci sinci, battino tutti e due sopra una mota, e la felicità chi li dipinci attorno è di oro e di rosa. Ma la felicità per i due giovani innamorati non durò a lungo, perché un brutto giorno si presentò al feroce barone una spia e raccontò tutto. Tutta la notte insieme l'hanno stato, la confidenza lunga l'hanno a fare. Il padre allora, pieno di furore, adunata la sua soldatesca col favore delle tenebre, muove verso il castello di Carini. Garnatedda calava la chiaria sopra la schina d'ustica lumari. La rininedda vola e ciuciulia, e sa usa pri l'usuli salutari, ma lo spriveri ci rumpi la via, l'ugnidda si la voli pilliccari. L'infelice baronessa, proprio quella notte, se ne stava affacciata al verone principale del castello. Chi si pigliava li spassi e piaciri, l'occhi all'ucelo e la mente alla muri, termini semi di li soddi siri. Al chiarore dell'alba scorge il luccichio delle armature dei cavalieri e il venticello le porta il rumore delle ferrate zampe dei cavalli. Viu venire una cavalla rizza, forse è me pagica mi vena ammazza! Agghiacciò allora il cuore della donna amante, come quello della rondinella che vede appressarsi il feroce e potente sparviero.
la tragedia si avanzava a gran passi portati dal furioso galoppo della giumenta del barone. La donna innamorata fa fuggire prima da una finestra del castello il suo tenero amante e poi corre in paese e implora i suoi vassalli di nasconderla per scamparla dalle furie del barone. Ma nessuno volle riceverla, temendo forse che l'ira baronale si riversasse sopra di sé. «Aiuto! Aiuto! Mi vuole scannare!» Ma le sue grida d'angoscia si perdevano in un silenzio tombale. Abbandonata da tutti, disperata, discinta, con i capelli al vento, ritorna al castello e quasi vittima cosciente, come una tenera ed innocente agnelletta, si getta ai piedi del padre, che accecato dall'ira snuda la spada e l'uccide. Lo primo corpo l'appe tra le vini, l'appresso ci spaccao curuzzo e rini. Cadde così la donna amante, e certo il suo ultimo pensiero dovette essere rivolto, come vale supremo, al suo amante ch'essa era riuscita a salvare. Pianse poi tutta Carini, una folla straordinaria si raccolse attorno al castello e la salma dell'infelice baronessa venne raccolta e pietosamente portata in chiesa. Amuri, amuri, chianciti la sditta, du gran curuzzu e chiù non dà risetta, du chiuzzi da vuccuzza beneditta, oddio, ca mancu l'ummera ne resta. Ora il pietoso pellegrino che si reca a Carini, entrando nella chiesa ove venne tumulata l'infelice innamorata, trova dinanzi alla lapide sepolcrale una lampada votiva, povera e scialba fiammella, accesa davanti ai resti mortali. La meglio stidda che rideva in cielo, arma senza cappotta e senza velo, la meglio stidda di le serafini, povera baronessa di Carini.